Allora, oggi siamo il 24 febbraio, questo è il quarto video che faccio. Il primo l'ho fatto presentando me e la Straresi, l'associazione che ho fondato. Il secondo ricordando agli psichiatri che devono mettere sui siti i loro indirizzi email, l'indirizzo istituzionale. Il terzo video l'ho fatto per denunciare queste due situazioni protratte dalla prassi dello psichiatra e dell'assistente sociale. Questo qua di video volevo dedicarlo alle tre figure di tutela previste dal Consiglio d'Europa per i cittadini risucchiati, e non ho paura di adoperare le parole che io considero siano quelle più giuste, ecco, risucchiate dal sistema psichiatrico. Ecco, quando quindi sono entrata per la prima volta nelle psichiatrie, nelle SPDC, accompagnando contro la mia volontà e contro la volontà di Luca, appunto mio figlio, mi sono accorta che c'era veramente tanta violenza, c'era una privazione dei diritti umani molto forti. E quindi ho pensato, non è possibile che degli organismi che si occupano dei nostri diritti umani come l'ONU e il Consiglio d'Europa non abbiano scritto risoluzioni e raccomandazioni in proposito di questi fermi che si vedono in psichiatria. Ed effettivamente subito all'inizio del mio percorso di ricerca, chiamiamolo così, ho trovato una risoluzione dell'ONU che ho poi tradotto in italiano con un carissimo amico, Germano Rossini, che diceva appunto cosa bisogna fare e non fare sull'essere umano nei momenti di trattamenti sanitari obbligatori, e lasciava già intravedere questa risoluzione dell'ONU queste tre figure di tutela che poi ho ritrovato spiegate in modo più esplicito in una raccomandazione del Consiglio d'Europa. Allora, mentre l'ONU non legifera, il Consiglio d'Europa invece legifera. Tutte le raccomandazioni e le risoluzioni fatte dal Consiglio d'Europa devono poi essere tradotte in legge dai Stati membri, e l'Italia è uno Stato membro del Consiglio d'Europa. Bene, quindi torno a queste tre figure di tutela: sono la persona di fiducia, l'avvocato e un organo di revisione indipendente dalle strutture pubbliche, dalle strutture psichiatriche pubbliche. Bene, in questo video, allora, il discorso dell'avvocato era più che ovvio. Cioè, la prima domanda che mi sono posta da commerciante è come mai, come era possibile in uno Stato democratico che si potesse fermare una persona contro la sua volontà, tra l'altro diagnosticarla, obbligarla a prendere dei psicofarmaci senza che ci fosse l'appoggio, l'aiuto di un avvocato. E quindi il Consiglio d'Europa effettivamente ha previsto che gli Stati membri si munissero appunto di una lista di avvocati per aiutare le persone, per difendere le persone durante i trattamenti sanitari obbligatori. Bene, una seconda figura, e adesso in questo video insisterò su questa figura, è la persona di fiducia. Perché insisto su questa figura? Perché io la sto già facendo da diversi anni, prima in modo spontaneo senza sapere che era prevista dal Consiglio d'Europa, proprio con una enfasi tipicamente umana. Cioè, io ho sentito il bisogno di accompagnare queste persone dai loro psichiatri. Sembrerà un po' sciocco, ma invece non lo era, proprio perché poi appunto ho visto che faceva parte di una delle figure di tutela. Cosa fa la persona di fiducia?
Poi magari in un altro video vi leggerò la traduzione che ho fatto decisa dal Consiglio d'Europa su questa persona, ma ve la spiego anche così. Allora, questa persona viene designata dal cittadino che deve transitare in psichiatria e può essere scelta in mezzo agli amici o i parenti. Comunque deve assolutamente avere la fiducia della persona psichiatrizzata, deve essere assolutamente designata da questa persona. Bene, io faccio la persona di fiducia, accompagno dei cittadini e cosa succede? Succede che appunto il TSO bianco viene a sparire. Questa obbligatorietà che lo psichiatra applica dopo il trattamento sanitario obbligatorio legale viene in qualche modo sparisce, perché lo psichiatra non ha più il coraggio di fare davanti a me un atto che non è assolutamente sopportato da una legge. Quindi cosa richiedono queste persone che arrivano in associazione? Di non essere obbligate a prendere queste terapie psicofarmacologiche. Senza nessuno, è una battaglia che non riescono a portare avanti, appunto perché lo psichiatra si investe di questo potere illegittimo di imporre queste terapie. E invece con me non osa più, quindi si comincia questa sana alleanza terapeutica. Lo psichiatra prende atto della volontà del cittadino di abbassare la terapia. Allora può essere solamente un abbassamento di terapia dovuto al fatto che questi medicinali provocano degli effetti collaterali. Poi farò un video anche sugli effetti collaterali assolutamente ignorati dagli psichiatri. O se no anche una dismissione fino ad arrivare a quota zero, perché è un diritto del cittadino. Cos'è che io consiglio assolutamente? Di non fare queste dismissioni da soli. Cosa succedeva quando io non accompagnavo queste persone? Inevitabilmente queste persone si tolgono le terapie da sole, senza l'aiuto di un professionista, da oggi a domani. E questo ovviamente non è proprio ovvio, perché dicono che qualcuno ce la fa. Io non ho consiglio proprio, sono dei medicinali da togliere con delle diminuzioni, e soprattutto con un professionista, quindi un psichiatra, e facendosi vedere al CSM il più possibile, per dimostrare allo psichiatra che tutto sta proseguendo per il meglio. E poi siamo in una società dove dobbiamo aver fiducia anche dei medici. Quindi questa fiducia che era andata a meno proprio per causa questo conflitto di TSO, poi di TSO bianchi, in qualche sorta la persona di fiducia cerca di ripristinarlo e funziona. Ho 2 casi che stanno andando avanti veramente bene, uno a Bolzano e uno a Domodossola. Lo psichiatra piano piano ha imparato a cedere questo potere, il cittadino ha imparato a fidarsi di più dello psichiatra, e insomma sono 2 situazioni che io seguo molto da vicino, però stanno avendo un esito molto positivo. Ecco.